FUGASI Ok, FUGASI, FUGASI, FUGACE, VOLANTE Polvere di stelle Tutto questo è legale? Assolutamente no! Stiamo facendo più soldi di quanti ne potremo spendere Non lavoriamo per te, Bella? Hai i miei soldi appiccicati sul culo, tecnicamente lavori per me Qualcosa non va, paparino Oh mio Dio FBI, ti interessa qualcosa da bene? No, l'FBI ci proibisce di bere No I'm doing by hunting, I'm out of control No But there's no way to go No And there's no way to slow If I knew what I knew in the past I would've been black down on your... Cioè, come funziona? C'è un bersaglio col segno del dollar Li tiri e ci si attaccano Sì, hanno un vero talento Sono fatti per essere tirati come freccette Uno Due Tre Basta, ok? La sicurezza prima di tutto Non vogliamo rovinarci la reputazione È un omen, I keep it 300 Like the Romans 300 Where the Trojans Baby, be livin' In a moment I've been a minutes But I love it And you know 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 it Yeah! Mm-hm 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 Si